Presidente, l'Ordine degli Architetti è impegnato oggi in questo interessante convegno sul decreto legge Salva Casa. Sì, con il convegno intendiamo offrire agli addetti ai lavori una buona opportunità di aggiornamento professionale su una tematica di grande attualità, il decreto Salva Casa, e contestualmente intendiamo proporre al legislatore regionale il nostro contributo per il recepimento della norma nazionale che in atto in Sicilia si applica solo parzialmente e devo dire alimentando notevole confusione tra gli operatori del settore. Abbiamo letto il disegno di legge già redatto dall'assessore Savarino per il recepimento della norma nazionale. È un buon disegno di legge che capitalizzando il nostro statuto speciale potrebbe essere perfezionato, migliorato, arricchito con un paio di emendamenti finalizzati a una ulteriore semplificazione delle norme e al superamento di una serie di criticità che abbiamo rilevato nel testo nazionale. Tutto questo nella consapevolezza che se vogliamo davvero promuovere la rigenerazione del costruito, dobbiamo assolutamente rendere più semplici, più appetibili gli interventi sul costruito per i cittadini rispetto agli interventi che invece comportano un nuovo consumo di suolo. Altrimenti rischiamo di parlare di rigenerazione urbana sempre in maniera astratta, teorica e senza mai concretizzarla. Diceva il suo collega Falzea, la legge purtroppo non è scritta molto bene. No, la legge in linea di massima ci convince perché è una legge che si muove verso il recupero del costruito. È una legge dove abbiamo trovato 3-4 punti, diciamo, da sistemare e noi crediamo che con i correttivi che inseriremo diventerà invece una ottima legge. Un convegno partecipato dove presentano tanti suoi colleghi, tra cui anche presidenti degli ordini di Torino e Roma. Sì, proprio abbiamo voluto coinvolgere varie parti d'Italia, Roma, Torino, Mantova, Catanzaro, proprio per Asti, proprio per vedere le problematiche da una visione diversa. Ecco, il sistema ordinistico vede la legge da più punti di vista, questo è molto utile e infatti stanno venendo fuori da diverse parti criticità che penso che alla fine supereremo tutti con un documento unitario. Il mio punto di vista sulla legge è positivo dal punto di vista che la legge e il decreto prima della legge hanno recepito un problema che noi in Italia viviamo da tanti anni, ovvero sia il fatto che il nostro patrimonio edilizio è viziato da piccole difformità dall'assentito. Non parlo d'abusi perché gli abusi con 3 condoni edilizi sono stati regolarizzati al 95-98%. Il problema oggi rimane sulle piccole difformità dall'assentito, la finestra spostata, le dimensioni dell'immobile leggermente più grandi, eccetera, eccetera. Queste condizioni qui oggi non consentono di fare interventi sull'immobile e quindi di migliorare la qualità del patrimonio edilizio esistente. Una sua valutazione su questa iniziativa e sul decreto legge, ovviamente. Ma il decreto legge Salva Casa sicuramente non deve essere inteso come un condono edilizio, ma deve essere intesa come un'opportunità per noi professionisti. Io aggiungerei se c'è chiarezza. Purtroppo ci troviamo in una condizione dove la semplificazione del decreto è stata sicuramente attuata, ma mancano ancora molti punti e siamo in difficoltà come professionisti. Ma non solo dalla parte del libero professionista, anche dalla parte della pubblica amministrazione. Gli architetti, i tecnici che sono così coinvolti nella filiera dell'edilizia hanno problemi nell'interpretare determinati passaggi, tolleranze definite minime, ma cosa significa minime? Non è solo relativo ad un'indicizzazione, a una percentuale, devono esserci delle chiarezze che possono essere perfezionate. Sicuramente il decreto, la legge 105, perché io continuo a chiamarla decreto ma nella realtà è la legge 105 del 2024 detta Salva Casa,
e una semplificazione, ma una semplificazione che va ancora perfezionata in molti punti, e questa è la difficoltà che noi abbiamo adesso, noi come liberi professionisti, ma senza dimenticare che dall'altra parte ci interfacciamo con una pubblica amministrazione che spesso interpreta come interpretiamo noi e quindi non c'è la certezza della legge. Sì, oggi noi siamo qui per cercare di capire insieme e spiegare quelli che sono alcuni degli aspetti della legge. Dobbiamo tenere presente intanto uno degli aspetti principali per cui noi ordini ci siamo già attivati, quelli di voler un testo unico modificato su alcuni principi, un testo unico organico. Il salvacasa ovviamente non è un testo organico, presenta una serie di criticità, però devo dire il positivo di questo testo è che va verso quello che noi chiedevamo come ordini, come punti, come questioni da affrontare. Quindi questo è l'approccio positivo che noi vogliamo portare oggi qui. Ovviamente lo portiamo in una visione futura che debba contribuire alla modifica del testo unico dell'edilizia, coordinato anche con tutte le altre leggi, al fine di non dare false aspettative, come purtroppo in parte il salvacasa ha fatto, e poter essere immediatamente applicato, perché oggi sappiamo che molte di quelle norme che sono all'interno del salvacasa non sono direttamente applicate. L'altro aspetto è che siamo dei professionisti all'interno di questo testo per facilitare sicuramente quello che sono le preoccupazioni del cittadino, hanno aumentato le asseverazioni da parte dei tecnici. Bene quando noi tecnici siamo messi nelle condizioni di poter asseverare, male quando queste asseverazioni non ci sono le condizioni per poterle fare. Di conseguenza oggi rappresenteremo anche questo aspetto. Ma io, come ho detto nel mio intervento in sala, ritengo, come Consiglio nazionale, riteniamo che il decreto, il testo unico dell'edilizia non ha più bisogno di interventi parziali, ma ormai frutto di troppi interventi parziali. Quindi la cosa che richiediamo con forza è la riapertura del tavolo di lavoro intercategoriale del Ministero delle Infrastrutture per la riforma, più che la riforma, per la formulazione di un nuovo testo unico per l'edilizia. Dunque, questa iniziativa fa parte di una serie di iniziative che in questi mesi stiamo portando avanti su tutto il territorio nazionale. Come abbiamo dire, l'Italia è lunga ed ha molte peculiarità, per cui siamo stati al nord, siamo stati a Torino, siamo stati a Roma, siamo stati a Frosinone, siamo stati a Crotone e oggi siamo ad Agrigento. Il valore importante della nostra presenza e degli ordini è far capire che siamo attenti alle evoluzioni della legge, siamo attenti al suo loro perfezionamento e siamo attenti ai colleghi che sono chiamati ad presentare, a lavorare su queste normative. Siamo ancora più attenti sulle nuove iniziative parlamentari che seguiamo anche da vicino. Oggi presente a questo convegno sul salvacasa? Sì, mi hanno invitato, ringrazio il Presidente dell'Ordine degli Architetti della vostra provincia per avermi invitato. Si discuterà del salvacasa, un decreto legge convertito in legge. La Regione Siciliana sta lavorando, ha già predisposto il mio dipartimento, cioè io, il disegno di legge per recepire tutte quelle norme che la Regione Siciliana dovrà recepire, perché il resto delle norme del DL Salvacasa sono di immediata applicazione. Quali sono i benefici per le nostre aziende, per i cittadini? Allora, i benefici non sono molti, si sperava molto di più, perché in Sicilia ci sono tante opere abusive, mi riferisco soprattutto al terzo condono, quello del 2003 che è rimasto al palo. Tutti hanno fatto richiesta di rilascio di sanatoria, ma queste sanatorie per una forse disinformazione sono state presentate, ma gli uffici comunali non hanno rilasciato il permesso di costruire in sanatoria, perché la norma allora faceva riferimento a interventi edilizi non sottoposti a vincoli. La Regione Siciliana, questo non sottoposti a vincolo, ha sostenuto che il vincolo
fosse soltanto il vincolo di inedificabilità assoluta e non relativa, e invece la Corte Costituzionale ha respinto questa interpretazione della Regione Siciliana, che aveva inteso vincoli soltanto quelli relativi. E quindi, ritornando al DL Salva Casa, tutti ci aspettavamo un intervento per sanare, no, questa ambiguità. In realtà non c'è stato, quindi che posso dire? Qualche cosa, insomma, di buono ce l'ha questa legge, ma non ha prodotto gli effetti sperati, che secondo me erano e sono quelli di cui vi ho detto poc'anzi io.